Perchè non conta stare qui, perchè non è se ti sarebbe uguale per riposare le palpebre, per non dover me ne più asciugare, per tutto quello che poter aiutarci ma non c'è, io devo scomparire. Non l'ho più la scappata. Ti dimenticare, ti dimenticare il corpo, anche il mio nome suore il corpo, non riconosce più il corpo. Ecco l'horta! E' una pippa! E' una pippa! E' una pippa! E' una pippa! E' una pippa ya di più! Vai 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 надppi ahhh va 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 ... corto si è salvato Alla prossima il corpo e ora che non ci sono più ecco che tutti mi vedono il colore si diventerà dal corpo il colore si diventica del corpo anche nel nome muore perché non conta stare qui? che bello è qui, vai vai perché non conta stare qui? perché non conta stare qui? questa è buona, vai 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 la ripetizione perché non conta stare qui? aspetta, l'ho preso perché non conta stare qui? aperta la bocca perché non conta stare qui? perché non conta stare qui? perché non esercitare di uguale riposare le palpebre per non dover venire più acciugare ma fa mi zoome sempre? ma fa oi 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 E il carpo non riconoscia più il carpo Oh, no No, no, no No, no, no No, no, no No, no, no Perché non conta stare qui Ancora Perché non conta stare qui Mi vede a ridere Perché non conta stare qui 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 Non dire più cazzo Cambina e basta Ancora Grazie.